Io sono Groot Lui è il mio amico cagnolino E loro sono i guardiani Io sono Groot Il lavoretto Groot cerca materiale per il suo lavoretto Fermaci che ti inc*****o Il minore nonno fa più più tutto di i guardiani sul treno fanno più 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 Grot assembla il lavoretto Attento Groot Usa solo stivali con la punta arrotondata Oh no Il pavimento si è rotto Sarà meglio ripararlo O cagnolino si arrabbierà Groot che c***o fai? Va bene distruggere la nave di Peter ma le mie violette gialle E anche la tua coda Mi hai tagliato la coda? E allora sei tu che hai disturbato il mio sogno erotico Che c'è? Spero che ci siano dei coupon Oh che carino Il fuoco che hai appiccato servirà a qualcosa Groot è felice Cagnolino è fe Lì c'è Tutti sono felici E tu chi sei per rubarmi lo show? Io sono Groot Io sono Groot Ciao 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 Ciao